No, no, ma ce la faccio, lo giuro, è mio Cioè, è praticamente garantito Vai Uno, due, uno, due, vai, uno E adesso andiamo di break, break di nuovo Break di nuovo Ok Andiamo magari con un piccolo malus Uno E dai, e questa la scazzo sempre Adesso facciamo questo E ci tiriamo di un bel cecchino Se il cecchino decide di Eh sì, l'ha tirato veramente L'ha tirato un bel criticone Con la pallottola Eh sì, dai Oh E qua adesso non dovrei in realtà tirare di break Perché tanto lui si deve ricreare lo scudo Col cacchio, vedi Uno, due, tre, e ce l'ho Ok Ok, andiamo alle spalle E break Oh, uno Adesso è giusto Uno, due Ora è giusto C'è anche le difese abbassate Quindi se riesco magari a Fermati un attimo al volo No, niente difese Mi serve andare lì alle spalle Merda Eh, mi ha preso Oh No, dai Eh, l'ho trollata di nuovo Questa è trollatissima Ieri sera sarà È stata una hit Among Us Carino, sì Solo che oggi avevo promesso a Mi figlioccio di fare anche quell'altro giochino Per quello non ci so Eh Ok Mio Mio Fucilone Easy fucilone Vediamo un po' Non è andato Adesso andiamo di ulti Easy pisi Ah, questo è regalato Questo me lo sta regalando Ha sbagliato tutto Lui Tu lo giuro Among Us per fare delle partite Sì Mi ero comprato Among Us Per giocarlo con i ragazzi Sì Confermo Ok Adesso lo blocchiamo un attimino al volo Ok Uno Uno Ok Eh, mi serve Ok, dai Uno Ok Dietro le spalle Vai, vai No E ora Fa quella roba lì Ok, non so perché è andata Va bene così Andiamo di shy Andiamo Uno Due Andiamo anche Easy